SIGLA Ma allora è vero. Tutte e tre di nuovo insieme. Ma che meraviglia è questa. Giulia. E non mi sembra che stiamo sempre insieme. Appiccicati dalla mattina alla sera alle cose che ci fanno stare bene. Ciao. Ma mai c'è pensato a noi dire là dentro? Se andiamo a Parcellona. Bella a Parcellona. Eravamo tutti così affamati di vita. Come ti chiami? Gemma. Gemma! Le cicatrici sono il segno che è stata dura. Il sorriso è il segno che ce l'abbiamo fatta. Che spiegate! Non lasciamo andare via. Mai. Ma lo sai che significa? Che non abbiamo i soldi di capoccia e sbattono fuori da casa! Io t'ho sempre voluto bene! T'ho sempre voluto bene! Perché dai ragazzini ci siamo fatti un patto. Te lo ricordi? Ma adesso per il più buono! Non fare mai compromessi sveva con niente e con nessuno. Le cose devono andare bene per te, non per gli altri.